Le atmosfere natalizie si tingono di magia in due dei borghi più belli d'Italia, Castiglione del Lago e Deruta. L'8 dicembre segna l'accensione simultanea di due alberi di Natale unici al mondo, ognuno con la propria peculiarità, pronti a donare un'esperienza festiva unica a turisti e appassionati. A Castiglione del Lago, sulle placide acque del lago Trasimeno, prende vita un'opera maestosa, l'albero di Natale in acqua, il più grande del mondo, con oltre 2.400 luci che si illuminano su più di 7.000 metri di cavo, sostenuto da 166 pali portanti. Questo mastodontico albero lungo 1.080 metri e largo 50 trasforma il lago in uno scenario incantato. Senza l'immensità degli oceani o le distese ghiacciate del Polo Nord, il Trasimeno offre la cornice perfetta per un'opera che cattura l'attenzione e riscalda i cuori con la sua estetica unica. Deruta invece accende Natale con la presentazione della mostra Il Vernissage Ugo di Noi, Deruta, Borgo del Natale. Il borgo si presenta con oltre 25 iniziative sparse sul territorio, coinvolgendo grandi e bambini, laboratori, la casa di Babbo Natale, mostre, concerti, mercatini, momenti conviviali. L'albero di Natale in ceramica di Deruta è una vera opera d'arte, alta 11 metri, composta da due basamenti, un cubo interamente rivestito in ceramica e un ottagono con pannelli dipinti a mano raffiguranti diverse scene della Natività. Il tronco, composto da 19 cilindri, è sormontato da un puntale in ceramica e una testimonianza dell'abilità degli artigiani e dei maestri ceramisti che hanno plasmato questa meraviglia natalizia. Completa l'opera un intricato intreccio di rami e 250 palle di Natale, ognuna con decori e colori unici. L'accensione congiunta di questi alberi straordinari l'8 dicembre segna l'inizio di un periodo natalizio davvero speciale in Umbria, regalando un'esperienza unica che va oltre l'estetica, sottolineando l'importanza delle sinergie e dell'opera dei numerosi volontari che rendono possibile questa favola natalizia nelle orgogliose comunità di Castiglione del Lago e Deruta.